Gatti sopra, mezzo, sotto Dov'è più semplice? Andiamo Eh? No, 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 no No, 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 no Che devo fare? Ah ok, basta che faccio così Buono Vuole crepare almeno una delle due Eh? Ma Porca montana Ma chi è che lancia monete come attacco? Oh il dito Solt Ho tirato 5 ulti nei denti Non gli ho fatto una sega Basta crepa Quanti colpi c'ha Sta rana di merda Quanta vita ha Ma basta giocare un po' Basta giocare tranquilli Mentalità positiva Gister Mentalità positiva Ci sono Ora Abbiamo quelli violi Api infuocate che devono girare E rompere i coglioni Porca puttana Ragazzi Più o meno a livello di difficoltà Dove sono per ora? Guassorella Livello asilo nido Mi state dicendo che poi sarà più complesso di adesso? No Lo dite per rompere il cazzo Come sempre ragazzi Lo dite ogni volta Lo dite tanto per Ho già capito Ah ok Oh è spazzata tigre Eh qua in fondo per rompere il cazzo Ho capito ragazzi Ho capito le meccaniche Ora ho capito le meccaniche Non mi farò più prendere Schivo qua Fagile Mi abbasso Tec salto Tec salto Tec lo prendo No non posso Così Così E così Così ora lui cambia E viene dietro di me No non ancora Basta Buono Molto buono Ora attacco quello davanti Giusto Attacco questo qua davanti ragazzi Sto Ho capito la meccanica Adesso non mi faccio più fregare Dottori Molto bene Ora quello lì Così Perfetto Perfetto Dottori Perfetto Zero Punti vita persi Eroicità Ora mi arriva La pallina Di me Bella Oido Dove è il serpente Ah facile Lì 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 Basta Aio Voi Quanto manca Ancora Gado De magister Il serp E le rane Se ne vanno Lottori E le rane Gioco difficile Succhiatevi il cazzo Questa è una Più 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 Credo Più Più Ragazzino Ci sta Ci sta Pensavo più complesso Crack e croc Fuori I goglioni Proseguirei di qua Proseguo Torno sopra Dottori Proseguo Eh Colpisci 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 Mausoleo Oh Sembra Sembra carino Sembra carino Oh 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 Cazzo Devo difenderlo Dai fantasmi Sembra abbastanza Semplice Ragazzi No Affinché Ne arrivano Due alla volta Uno alla volta Che ci vuole Al momento Al momento A livello più facile Semplice Fermi Fermi tutti Che capete Mi sa che qua Una tresca Vediamo Cazzo Mi ha detto Molto piacere Ero in cerca di magia E qua E qui i fantasmasci Mi hanno intrappolata Di magia Ecco un piccolo dono Grazie Dammi sto dono Iniettami un po' Che m'ha dato Che m'ha dato Lottori Che m'ha dato Un ulti nuova Solo orizzontale Ok Ho solo due monete Per Ah quindi qua Non c'è un cazzo Qui non c'è C'è qualcosa Ragazzi vado io di qua O vado prima O c'è una pergamena La fermi Facile Progetti aeronautici Ok Parate con lo spazio E che ci vuole Così vado più veloce Spazio per parare V per la speciale X per sparare Sembra abbastanza semplice Bene dai Ok Ci sta Ci sta Che ci vuole Sarà a livello per bambini Sarà a livello per bambini Ragazzi Il livello corchi Questo lo chiamiamo E sono in tastiera Cosa? Cosa? Porca puttana Oh no Dai ragazzi Ma che merda di livello è Porca Buona la parata lì Vai qua Torna indietro E diventa la capra Di merda Hittiamo la capra Con le special Porca troia Porca puttana Porca puttana Porca puttana Ah Devo Ok Devo fare così Ok Ok Con calma e tranquillità Con calma e tranquillità Si fa Che cazzo è Che cazzo è sta roba Che è sta roba Che cazzo è sta roba Oddio Oddio è lui Ma posso sparare anche da piccolo Clamoroso Fermi Oddio Oddio Ho vinto Ha vinto Sta crepando Sta Aio No Gli alieni Barca puttana Passore No Perché non crepa Buon divento Rottori Godimento Silenzio Perché il magister Sta smarfando Sopra Hped Semplicemente Ho fatto cagare Ho fatto 1 minuto e 40 Ah scusa Hai durato 1 minuto e 40 Mi sembra di aver perso Un anno di vita Mi sembra di aver perso Un anno di vita Hai durato 1 minuto e 40 Hai durato Oddio delle scale Ah qua c'è la corsa Per falliti Qua troverò Delle monete Poi posso andare a comprare Ho capito Oddio Ma Le monete Sono le cose importanti Ragazzi Nella vita Ricordatelo Capeteci Il segna molto L'unica cosa Che conta Sono i soldi Ragazzi Vuoi saltare Oddio una moneta Oddio una moneta Ma Parata Senti È una questione Non esisto Che non paro Un insetto Ne uccido 70 al giorno Ne uccido Sulla landa È morto È morto Moneta Ditemi se salto monete Rottorio per favore Dio che gentili Fammi saltare Tutto bene Facile Mi servono le monete Mi servono Ho bisogno di quelle monete Ne ho bisogno Devo comprare potenziamenti di merda Vieni Lì Mi servono le monete Oddio Porca puttana Buono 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 Crepa! Figlio di puttana! Gado! Miracolo dei miracoli qua! Le ho prese tutte le monete, spero! Le ho prese tutte quelle monete di merda! L'importante sono le monete, non me ne freggo cazzo! Torri dentro a comprare roba! Le HP, le parate, il baffanculo, non me ne... Molto bene, dottori! Molto bene! Come ha meno? Figo! Ma sta andato bene allora? Ragazzi, ora ho bisogno di voi! Cos'è worth da comprare? Voi che riuscite già ai boss futuri! Dite tutto gancio, dite! Alcuni cacciatori, altro gancio! Molti gancio! Gancio! Ho un 3! Me li tengo ragazzi per comprare poi... Per comprare poi altra roba me li tengo! O mi compro qualcos'altro? Favilla è rotto! Favilla lo conosce, li abbiamo i soldi! Io tengo, io tengo, io tengo! Furia Floreale! Floris Rivoltella! Com'è sto tizio ragazzi? Com'è? Questo l'ho già visto! Questa puttana, porca puttana! Posso ammazzare sto collo? Ma l'ho parato! Oh! Ma che so voi! Ma! Oh! Di do do! Stavo andando anche bene! Stavo andando! Mi faccio battere da un fiore! Di do do! È il dio dei fiori questo! Guarda che cazzo fa! Dai no! Come cazzo faccio? Come lo batto questo? Oh no! Perché quello è viola? Oh! Eeeh! Dai! Li! Li! Oh, si è incazzato, si è incazzato, Sanflora, si è incazzato Crepa! Acide in realtà questo, ragazzi, a cima è sbloccato a Walk in the Park Non so che cazzo sia, ma mi piace dove stiamo andando, ragazzi Stiamo imparando il gioco L'abbiamo quasi masterato, direi, dottori Devo equipaggiare la cosa Oddio, bollo, quanti smarfata Oh, a meno al primo, al terzo colpo Fermi Non ho equipaggiato il gancio, ragazzi Fermi tutti Dov'è il gancio? Lo metto al posto di ventaglio o al posto del basic normale? Oh, c'è una roba che brilla lì Bravi in chat che l'ho letta lì Instant shoppata tecnica, ragazzi, grazie a quella monetina Bravi signori Bravi signori, in realtà l'ho visto lì in chat che avete scritto Mi avete consigliato tutti favilla Me lo confermate, la favillina? Ma cosa togliamo per favilla? Eh, ventaglio Cacciatore per minion, chi non sa mirare è un clown Oddio, un dado Re dado, sì Non muore Ah, mi fa passare la prossima isola Ah, ok Simpatico il dadino, ragazzi Ragazzi, vi ho raggiunto Avete trovato una via d'uscita da questo gran pasticcio Ah, quindi dovrei minare Re dado e satanasso Secondo la teiera di merda Non c'è mai satanasso Perché non avrete quei contratti per l'anima in pugno Solo loro potete renderli pamper focace Quals'è il momento? Fate la cosa giusta Ok, quindi devo raccogliere Quindi non cambia un cazzo Raccolgo le anime Poi devo picchiare tutti Anche satanasso Ok, ha senso Ciao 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 Ciao